Mi sono di merda! Vieni Folli! L'aspetto io! Vieni, vieni! L'aspetto io! L'aspetto io, merda! Oh, merda! Sei tutta fissa, cari di Dio! Oh, fissano di merda! Oh, sette! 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 Oh, sette! L'aspetto fuori! Non ci vai a casa oggi! Non ci vai a casa oggi! Non ci vai! Uliganza di merda! Vai, Mattia! Oh, merda! Un si becca! Vai, no! Eccolo! Vai, no! E' rosso! E' merda! Cazzo mi fa in me la difesa! Non lo so! Madonna Budela, ti stacco la testa oggi! Ti stacco la testa oggi! Cane di Dio! Ti stacco! E' chi appena, ti appena ti giù! Maggi! Maggi, lo vedi che lo attiene? Nel campo avanti in giù, c'è il Napoli, c'è il Napoli, mettila! Nel campo avanti in giù, Dio bestia. Vabbè, mano! E' mano! Fischiano! E' una pesta l'ombrello dopo, eh! E' da uscirci, eh! Vieni, vieni, vieni! Modello di fumaggio, Dio bestia! Madonna! Mala! Andavi, andavi! Aiutalo, aiutalo, Napoli, aiutalo, aiutalo! Tornandietro, tornandietro! No, baffettilo, l'olio nostro, eh, cani di Dio! Non mi scappa il Dio maiale! Lo fero con due ore! Non dite un'istacola semplice, ma se vuoi! Non mi roppesi con Dio! Non mi roppesi con Dio! Dai, facci i pesi! Dai, Matteo, dai, che buona! Mettila! Madonna, putella! Le falde! Vincendo due a zero, mi fanno le falde! Testa di calcio! Ho figlio di Croia, Dio maiale! Dio maiale! Dio maiale! Mette qui! Mette qui! Vai, a fuori! Mette qui! Ma lo devo mettere qui! Io faccio, mica qui! Io vengo fuori! Qua trovo faccio l'esame, faccio finita! Dio maiale! Cadone, putella! Cadone! Dai, ma che fallo fisico! Vincendo l'educazione, l'industria! Vincendo! E vengo fuori!